Allora, noi vediamo la paziente ogni mese per il controllo ortodontico per poter riattivare ad ogni appuntamento l'apparecchio fisso, in modo tale da proseguire nella cura, nel piano terapeutico fatto su misura per lei. Controlliamo che sia tutto a posto, che tutte le parti dell'apparecchio siano attaccate correttamente e cambiamo le legature elastiche per riattivare l'arco e quando ce n'è il bisogno lo cambiamo e ne mettiamo uno più forte e di dimensioni maggiori.